Allina, almeno io, se ne ho capito, ora si deve per farlo. Ok. Allina, me l'ha, si, ha! Alla prima, me l'ha, che è te? Oh, allina, ti esigli a te me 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 a me a barata. Come si prende allina. Come ti sei carattato? Perché se lo prendiamo? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.